il lancio della bottiglia oh numero attenzione Antonio con la bottiglia il lancio Lino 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 che l'è? no oh oh Antonio Lino Lino Enrico oh Antonio sul piede sul piede bravo e rialza alza wow dammi qua basta basta di chi è di chi è di chi è no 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 è una rissa numero di Ronaldinho entra in scivolata aspetta, entra in scivolata oh, lo Juventino saluta, Antone, saluta Stefano, saluta saluta ciao saluta saluta